questa è la situazione che troviamo sul letto. Entrerà tutto qui dentro, pronti per la bivaccata di domani. Appena pesato e siamo a 16,5 kg. Manca ancora qualcosa, sicuramente un altro chilo si aggiunge, ma siamo in uno dei pesi più bassi di sempre. Dai. One nap later. Stamattina al Staccia Tosta, sono le 5:30, andiamo a prendere i ragazzi e andiamo al Passo Falzargo. Bene rega, siamo pronti a partire, siamo al Passo Falzargo, riscaldamento, paglione del riscaldamento. Dai. Fa freddo. Scaldiamo il polmone. Beh, in felpina però così sta bene. C'è la nebbia, 10 gradi, dobbiamo fare 1200 metri di dislivello. Andiamo al bivacco della pace. Ed eccoci qua, tutti separati, Jack, Nick, Mazzo, e in fondo vediamo Jimmy dolorante, ma ce la farà. Qui troviamo un fortino, non saprei bene come chiamarlo, si è combattuta la guerra del 15-18, sono varie trincee, vari fortini, vari anche rifugi, tipo quello dove andiamo noi, che penso siano stati usati nel periodo. Certo che l'ho vista la grottarella, adesso ci infiliamo, ci si infilano i ragazzi con le dunk, mamma mia, maledetti loro. Ed ecco che inizia la scalinata. Sì, no, rompe anche quello. Scalinata del Massogna. Mazzo che traino al gruppo. Stupendo. Siamo arrivati qua sulla forcella. Mazza, cosa ne pensi? Tanta roba. Miki, è finto o è vero? Scusa se mi chiado per queste cose. No, stupendo. Veramente bello. Che parete. Che parete. Vedete il buco? Qua l'ha bucato in discesa, io gliel'avevo detto. Prima Parte, ecco qua la carovana. Mamma mia, che roba, che spettacolo. Estasiato dalla bellezza di questo panorama. Ora scendiamo 500 metri per risalirne 800. Mi pare la scelta migliore. In lontananza vediamo il rifugio Lagazzuoi sul Lagazzuoi. Bello, bellissimo come prevale così la vista. Questo monte che non so che monte sia, ma mi sta affascinando veramente tanto. Spettacolo clamoroso, che roba, mamma mia, mazza, che cosa ne pensi di questa vista? Ah, stupendo. Fuori di testa. Fuori di testa. Ora si scende, il nostro sentiero dovrebbe essere qua sotto, in questi prati verdi. In partita 2100, ora ci troviamo quasi a 2050. Sono finite le discese, ora si inizia a salire. 800 metri di dislivello in positivo ci aspettano prima del bivacco. Eccolo il Massogna che arriva. Sono rimasti solo io e lui. Guardate qua, in mezzo a questa forsella c'è un bel rifugio. Non so che rifugio sia, ma wow. Bella rega, continuiamo a salire. Ci mancano 3 km e 64. Intanto tanto dislivello, tanta fatica. Tanta. Wow. Bellissimo.
salita non smette di farsi sentire. Eccolo là in fondo, c'è anche lui. Il percorso si prevede salire di qua. Ci hanno detto che il percorso è di qua, da questa forcella, è un muro dritto su ghiaione. È lì, è lì, è lì. Qua è tosto, situazione tosta. Siamo quasi all'altezza di dove abbiamo mangiato. Si avvicina il punto della nostra salita. Davanti a noi abbiamo lo Sherpa, doppio zaino. Jimmy è rimasto senza. 1,5 chilometri di salita e siamo arrivati. Lattine della prima guerra mondiale, di legna, che sicuramente non viene di qui perché non c'è un albero neanche a pagarlo. Eh sì, noi saliremo di qua. Saliremo di qua. Arriviamo in cima al Mont Chaval. La fatica è tanta. Che abbiamo trovato, maledetto. Poi ci guardi. Ciao bello. Raggiungiamo i ragazzi. Jimmy arriva. È là sotto. Io vi voglio far vedere questo spettacolo. Perché è veramente tanto bello. Davvero. Merita. Tutta la fatica fatta fino adesso. Assolutamente. Mamma mia. Wow. Voglio far rendere conto della parete che stiamo salendo. È un 45 gradi. Guardalo. Guardalo. Come grinta. Ragazza grinta. Sì, mazza, non mollare. Andiamo diretti al bivacco. Noi saliamo sulla vetta di questo monte. Forcella raggiunta. Sono cotto! Veniamo da là, dove ci sono gli alberi. Mamma mia. Che spettacolo. Che spettacolo. Che spettacolo. Noi saliremo qua. Vedete quella croce? Quella è la nostra meta. 1911. Ora, let's go. Quello dovrebbe essere il Monte Castello dove andremo dopo. Questa inquadratura così fra le due rocce è stupenda. Pieno di rifugi della guerra, veramente pieno. Qua abbiamo anche la finestrella. Finestrella premium. Raga, a caldo. Sì, cazzo. Bellissimo. Sì, cazzo. Siamo a 2911 sopra il Monte Chaval. Torno a noi Dolomiti a go go. Mamma mia. Guarda, si vede anche il nostro bivacco, ragazzi. Il nostro bivacco è questo. Che tanto noi dormiamo in tenda. Merita. Merita. Bene, ora andiamo al bivacco. Com'è stata questa cima? Questa salita? Assoluto, devo dire. Dai, doppio zaino per Jack. Il vero Sherpa si fa vedere in questa occasione. Si molla un cazzo. Siamo sotto il Monte Castello. Questo punto piatto su Fortino, dove pianteremo le tende. Là sotto c'è il bivacco. Andiamo a trovare gli altri due ragazzi, dai. Ecco il bivacchino pieno. Adesso andiamo a vedere dentro. Il bivacco, ragazzi, è stupendo. Questo qui è venuto benissimo, vista stupenda, ma è pieno. Quindi dormiremo in tenda. Abbiamo montato le tende. Jack al tarp, Mazza Jimmy, io e il Miguello. Alla prova, alla prima. Miki, ma cos'è che hai detto su quei ragazzi? È un po'. Non so perché se abbiamo.
Seguito. Che spottino, di qui si riesce a intravedere forse anche un po' meglio. Che spottino. Delicato. Andiamo a vedere cosa dice il termometro. Il termometro dice 6 gradi. Il sole è ancora così. Stanotte si va a 0. Pranzettino. Cioè no, cena. Cena, sai che buon col brodo. Cena top, fantastica, meravigliosa. Bella rega, buonanotte. Fuori è stato il vento, 4 gradi, tenda con Miki, tenda nuova. One nap later. Buongiorno a tutti, ci svegliate? Fa freddo, adesso guardi all'alba, sono le 6:30. Colazioncina in un posto stupendo e vediamo cosa si vede da questa finestra. Bello, tofana, bellissimo. Ieri sera di qui foto clamorosa, adesso ve la faccio vedere. Questo qui davanti a noi è il Sella, dietro il Sella qua che spunta più in alto, quello è il Saslong. Sembra di stare sulla luna. Sei carico? Beh, fa freschino, però molto bello, molto bello. Probabilmente si è svegliato anche il bello addormentato. E ci voleva. Ci voleva una lavata di denti, Anche il parrucchiere ci vorrebbe. Ne parlavano bene di un parrucchiere. Dove si trova? Qui in zona, ho capito, verso di là. A Fanes. Quel masso. Ah, ok. Sì. Potrebbe essere. Sì. Si riparte. I ragazzi in marcia. Arriva la pioggia. Pioggia grossa, arriva il diluvio. Siamo ritornati alla forcella. Ora dobbiamo scendere dal di qua. Prende un pelo. Proprio lui. Non molla mai. Che discesina. Tosta. Oh. Ah, è buona la salsiccina. Lo chef. 3 risi diversi nello stesso calderone. Voto 4. Come ci danno? Nuovo acquisto fallimentare. No. Tanti del che sei. È arrivato il fatidico temporale. Cosa vuoi da Michele? Tanto un bacio. Mica emozionato, si vede dall'espressione. Siamo passati per questa forcella qua. Incredibile. Incredibile. Sì. Al bascio. A chi lo dedichi questo bascetto? Qualche nome ce l'avrei. Dio può qualche nome, Masto, sei incredibile. Io mi innamoro. Che mi innamoro. Sotto un bel diluvietto. Previsione arrivare alla macchina alle 5:30, 5:15. Prendiamo ancora della granacqua. Bella rega, siamo tornati alla macchina, ancora piove. Dai, adesso arrivano anche gli altri.
Sono arrivati anche loro due. Dai rega! Finisce la nostra avventura. È stata un'avventura alla fine bagnata, ma come al solito. E quindi alla prossima avventura.